A Z-Service auguro di continuare a crescere, a migliorarsi e a innovarsi, però mantenendo sempre quella cura, quell'attenzione per le persone e quella flessibilità che secondo me fanno di Z-Service un posto dove si sta davvero bene. Z-Service è sinonimo di libertà, perché in Z-Service sento di poter esprimere me stessa, i miei punti di vista, le mie competenze e grazie allo smart working ho potuto ritornare nella mia città che è un regalo impagabile. Se penso a Z-Service penso a cura, inclusione e flessibilità. Da quando sono in Z-Service la mia vita è cambiata nel senso che ho realizzato dei sogni e dei progetti. Sono cresciuta professionalmente, ho fatto della mia passione un lavoro, sono tornata nella città che amo e ho conosciuto delle persone bellissime.